E' venuto qui da noi, abbiamo il vincitore Marco Mengoni! Mengoni, è qui Marco Mengoni! Sostengono che noi Non serve avere voce per sfondare Qui conta il luco ormai Anche se sei una chiavica a cantare Quest'anno si usa poi Una scarpa senza calze che da folle Lo sanno tutti che Quando la togli scopri che ne bolle Quello che sogno di tu E' il pediluvio nel video Mentre sto cantando i pezzi Per la moda di sti cazzi porto capiche E' il pediluvio nel video Mi son vestito che cos'è Mi son vestito come te Ma non faccio sti versi così Se mentre canto faccio i versi L'occhio esplora nuovi spazi E ecco dico che Ecco dico che Mi blocca la garotide Sti pantaloni sono quelli Ma mi sbizzano i gioielli e c'è la cattiva abitudine Di averla vista qua sa che col freddo viene un blocco gastrointestinale Ma la moda non causa le coliche, voglio restire la sete Se vuoi raggiungere i successi, la musica, la voce, i testi sono niente Non cura anche l'immagine, ma se i reper americani si vestono mancoli cari Con quelle tuttore inguardabili, ma quei gioielli liberi Il cavallo basso per l'essenziale Marco Mengoni! Marco Mengoni! E domani venite avanti I mengoni Vai di più, di più Seduto Bravo Io sono più emozionato qui che a Sanremo Ma sei troppo simpatico, noi non ci pensavo mai Se avessi i papi sembreremo tre gemelli, guarda Ma com'è sta cosa dell'occhio Marco? Com'è sta cosa dell'occhio? Noi abbiamo un po' il ciuffo Sì, vabbè, ma io sono alto dentro, capito? Ma sei stato... Senti, intanto grazie, sei emozionato Grazie a voi Di Sanremo non ci credo perché eri terrorizzato La prima sera, poi la seconda è andata bene Però qui è la one shot, vedi? One shot, certo Chissà cosa significa one shot alzi la mano Uno, uno, parla Spiega agli altri Tra l'altro Marco, a parte che tu sei giovane, sei scoperto oggi, non pensavo? 24 anni 24, sì Ma perché fai sempre le canzoni che vi siete lasciati? Perché sempre le canzoni tristi? Eh, boh, perché... Ma non lo so È un'esperienza nuova Di costruzione di uno staff, di un futuro Boh Boh, ecco Grazie Anche perché quando ci si mette insieme non c'è tempo di scrivere Marco, adesso... È stato bravissimo però Veramente super intonato Ma sai che ha sconvolto pure noi Marco inizia il tuo tour a maggio L'8 maggio L'8 maggio Sì Pronto a correre Pronto a correre Anche se siamo vestiti un po' eleganti per correre Però ci proviamo Che era una battuta? No No, per fortuna non era una battuta No, io invece visto che Zelli che è sempre sul pezzo siamo... Allora, tutti sappiamo che... Mark... Mark... Un attimo solo Io sono Marco Tu sei Marco E lui è Mengoni Marco è Mengoni No... Tutti sappiamo che tu hai vinto due dischi d'oro, due dischi di platino Che hai vinto il MTV Music Award Per fare capire Che non lo sa dire Non lo sa dire Tutti sappiamo che hai vinto X Factor Grazie Grazie 24 anni Tutti sappiamo che avete vinto Sanremo Grazie Ma nessuno sa, pensateno, che oggi pomeriggio Coi punti del benzinaio hanno vinto un trolley Grazie Bravo Marco Era un borsone da viaggio però Era un borsone da viaggio Era un borsone Era un borsone A chi dedichi questo trolley? A chi lo dedico? Eh... Eh... A Marco E tu a chi lo dedichi? A Mengoni Giovanni Vergna Marco Mengoni Grazie Grazie Andiamo ragazzi Andiamo noi giovani Andiamo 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 Andiamo